Marchesa Granieri, sono lieto di rivederla. Capitano Loia. Immagino non conosciate Agnese Ristori. Capitano Lorenzo Loia, al vostro servizio, contessa. Finalmente ho l'onore di incontrarvi. La vostra fama vi ha preceduta. La giovane e deliziosa contessa che riesce a tenere testa allo Sparviero. Il capitano Loia comanda le truppe francesi a Rivombrosa. Almeno qui saremo al sicuro da quel brigante. Ora capisco come gli abbiate tenuto testa. Non preoccupatevi. Ho controllato personalmente la lista degli invitati. Lo Sparviero non c'è. Non vuoi restare con me? Restare con te? E perché? Guarda, stiamo già litigando. Sì, noi siamo così. Noi litighiamo. Tu dici a me che sono un arrogante figlio di puttana e io ti dico quando sei una rompicoglioni. E lo sei il 99% del tempo. E non ho paura di offenderti. Tanto ti bastano 2 secondi di recupero per passare alla rottura di coglioni successiva. E allora? E allora non sarà facile, anzi sarà molto difficile. E dovremo lavorarci ogni giorno, ma io voglio farlo perché io voglio te. Io voglio tutto di te, per sempre, io e te, ogni giorno della nostra vita. Vuoi fare una cosa per me? Per favore, prova a immaginare la tua vita. Fra 30 anni, fra 40 anni, come sarà? Se la vedi con lui, vai, vai, te ne sei andato una volta, sopravviverò anche alla seconda, se è quello che realmente vuoi.